Eccoci insieme cari telespettatori, ben ritornati con noi, ben ritornati anche in studio ai nostri ospiti, quindi Rita Turati, segretaria regionale generale dello SPI CGIL del Veneto, grazie di essere qui, Gino Ferraresso e invece sempre della segreteria regionale dello SPI CGIL che avrà anche lui un ruolo importante perché i temi che affrontiamo insieme con loro due sono di grande interesse, anche stimolati poi dai tanti vostri interventi relativamente agli approfondimenti che abbiamo svolto anche la settimana scorsa parlando di sanità in Veneto. C'è una riforma importante, ci sono delle decisioni che devono essere prese che poi andranno a condizionare degli equilibri dei cittadini, delle persone anziane in modo particolare, con risvolti nella parte sanitaria ma anche nel sociale. E poi vediamo di parlare nelle pieghe della legge di stabilità, l'abbiamo già fatto per certi versanti ieri sera con l'approfondimento di prima serata, ma lo facciamo quest'oggi con riguardo sempre al sanitario e al sociale, che cosa si profila, che cosa si prospetta e se c'è ancora tempo per poter in qualche modo intervenire se sono necessari dei correttivi. Allora, vediamo di capire un po' insieme, si era parlato e si è parlato tanto anche in questi giorni sulla stampa di questa azienda zero, di queste posizioni che verrebbero a modificarsi e soprattutto del ruolo importantissimo che ha il sociale, socio-sanitario integrato, però non può essere uno che prescinde dall'altro. Allora, cosa sta succedendo? Che cosa si profila? Allora, dalle notizie che al momento si hanno, in particolare dalla stampa, ma non solo, anche per i rapporti, insomma, che abbiamo con i sindaci, con le forze politiche, eccetera, la cosa che è proprio di questi giorni è che siccome sono finite le audizioni con cui il Consiglio regionale ha ascoltato, diciamo, tutte le associazioni, le rappresentanze dei sindaci, delle conferenze dell'ANCI, CGIL, CISL, UIL di categoria, eccetera, e in quell'occasione, oltre ad aver fatto anche un giro, un tour in tutto il Veneto, pare, io non so se l'hanno fatto davvero dappertutto, ma insomma assemblee anche territoriali con buona parte delle istituzioni e ovunque questa proposta di legge ha trovato critiche importanti, soprattutto su 3 versanti. A quel punto evidentemente ha fatto di necessità virtù, hanno capito che forse l'hanno scritta un po' coi piedi, un po' affrettata, un po' pensavano che sarebbe passata sotto gamba, insomma così non è andata e hanno deciso di modificarla ed è proprio di questi giorni la proposta di un maxi emendamento che va ad intervenire in particolare su 3 questioni, adesso dobbiamo leggerlo, io ancora non ho avuto il tempo perché è proprio recentissima, su 3 questioni fondamentali, probabilmente ci sarà anche altro, ma che sono tra l'altro le stesse che abbiamo sottoposto anche noi nei nostri documenti, nelle nostre prese di posizione come CGIL in generale, come sindacato pensionati CGIL in particolare. Che sono una appunto come dicevi tu sul versante del sociale, perché una delle cose che veniva messa in discussione era il ruolo del dirigente del sociale nelle aziende sanitarie territoriali. Questo non tanto perché per noi era un problema, non tanto perché ci interessa in sé il ruolo del dirigente, non è questo, ma è che dal nostro punto di vista quello che stava accadendo, lì era la ciliegina sulla torta, è che il processo di sanitarizzazione anche del nostro modello sociosanitario, che continuiamo a difendere coi denti ma è una fatica ogni giorno più improba, insomma alla fine veniva anche dal punto di vista del riconoscimento in un qualche modo cassato, perché il pezzo del sociale che afferisce ai servizi territoriali governati e gestiti dalle aziende sanitarie veniva messo tutto in capo il direttore sanitario, questo era il punto, cioè sottintendeva, diciamo, con la soppressione di questa figura professionale il fatto che quest'area qua venisse sottovalutata e data in gestione alla sanità. Io le chiedo a questo proposito, prima che vada avanti, perché la sto facendo avanti, in base anche alle obiezioni che sono state fatte da alcuni cittadini, probabilmente un po' più addentro, ma il fatto che ci sia questo dirigente della sanità, che quindi ha in mano anche una gestione economica importante, perché sappiamo che la sanità è una fetta, non poteva essere di vantaggio, perché magari si rendeva conto che in base alle istanze del territorio c'era bisogno di dare forse una fettina in più appunto al sociale, e
e quindi poteva essere più vantaggioso che non una figura di sociale esclusiva come dirigenza che magari ha meno poteri oppure... No, ma questo noi, la valutazione che abbiamo fatto noi come organizzazioni sindacali era legata, questa obiezione che abbiamo fatto, strettamente al fatto che contestualmente in quel progetto di legge veniva ridotto anche il potere delle conferenze territoriali dei sindaci, capito? Cioè, quindi siccome il sociale sta in capo, esattamente, sta in capo prevalentemente ai sindaci, tu da un lato sopprimi una figura, dall'altra togli potere alle istituzioni che hanno la responsabilità diretta di questi servizi sul territorio, cioè se fai 1 più 1 capisci qual è il modello, hai capito? E non lo puoi fare solo in ragione oppure raccontando ai cittadini, no, che tu lo fai per razionalizzare la spesa perché c'hai dei problemi, eccetera. Non può essere questo, se tu non contrapponi un modello appunto, di offerta di servizi che ci garantisca, certo, no? Sul versante della qualità oltre che della quantità, io sono legittimata a pensare che tu vuoi fare un processo di accentramento, togli autonomia da un lato ai sindaci, dall'altro anche alle aziende sanitarie territoriali, perché tutto dipende dall'azienda zero del proprio direttore, e quindi insomma era un'operazione appunto che, come abbiamo detto tante volte, cioè lui in questo caso il governatore Zaia contesta tanto il decisionismo che sta a Roma senza confronto, stava facendo la stessa operazione. Quando ha visto che non solo le organizzazioni sindacali ma anche le associazioni dei sindaci, dei medici, tutti dalla NAO ai medici di base, insomma tutti questi soggetti che hanno a che fare con la sanità quotidianamente si sono ribellati, no? Perché questa operazione andava anche contro, diciamo così, a delle indicazioni che stanno nelle leggi nazionali, ha detto beh, forse è il caso che insomma la riorganizzazione così poderosa la faccia anche ascoltando non tutto, perché adesso andremo a vedere non tutto magari, ma una parte delle obiezioni che ci vengono fatte. Poi non ce lo riconoscerà nessuno, purtroppo la cosa è come gli 8 milioni di tagli sul sociale, che grazie al fatto che ci sono state iniziative anche sotto la regione che è tornata indietro, no? Il Consiglio, la maggioranza regionale, e ha ripristinato l'intervento sul sociale. Non ce lo riconosceranno, però intanto io invece dico, se non ci fossimo mossi anche noi nel nostro piccolo, con le nostre iniziative fatte anche nei territori, probabilmente, insomma, invece ne abbiamo parlato anche in trasmissioni come queste, è una voce di dissenso motivata, conta, abbiamo visto che conta. Assolutamente sì. Torniamo sempre su questi temi. Nel frattempo sono arrivati dei messaggi, un attimo che li leggo perché giustamente abbiamo risposto anche ai cittadini. Non è che molto sotto non ci sia l'intenzione di qualcuno di portare il sistema sanitario sullo stampo di quello di altri paesi, americano, e quindi non più una sanità per tutti, ma per ricchi. Che cosa possiamo dire? E quindi la paura che bisogna fare ricorso anche a ma è già così, a assicurazioni private. Cioè è già così, perché adesso appunto l'altro aggancio della trasmissione di oggi, cioè che cosa sta succedendo con la legge di stabilità, anche qui lo stesso Renzi la racconta, no? Perché dice che sono previsti tagli da 2,5 miliardi, in realtà sono 4,5 miliardi i tagli previsti, perché al bel dire Padoan che sono inferiori gli aumenti previsti, cioè erano previsti aumenti, in realtà sono inferiori questi aumenti. La cosa vera è che rispetto alla necessità, il fabbisogno di finanziamento, concordato anche qui con il sistema delle regioni, perché non è che l'avevano fatto così, insomma, no? L'avevano fatto in un rapporto con i governatori, con quello che stava succedendo nelle sanità regionali, si era detto che da quest'anno bisognava ripristinare un fondo sanitario che comunque rimane sottofinanziato rispetto a quanto gli altri paesi europei danno alla sanità, nonostante tutto, e quindi non ha tenuto conto di questo e ha messo in finanziaria il fatto che taglia altri 4 miliardi e qualcosa. Questo è il dramma. E noi abbiamo già 10 milioni di persone che sono fuori dal sistema perché non hanno i soldi per permettersi le cure sanitarie.
Che cosa succederà? Esatto. È molto semplice, anche qui si fa presto. Ma infatti anche per vedere in proiezione, questo un po' dico anche a lei di rispondere al messaggio e anche dopo anche a Rita il suo discorso di proiezione. Sappiamo che in proiezione nell'arco, anche in base ai calcoli di 15 anni circa, anche meno, molti usciranno dal mercato del lavoro perché andranno in pensione con la pensione che è la media, cifre da paura. Siamo su una media che è stata diagnosticata per la pubblica amministrazione 800 euro circa. Quindi vuol dire pensioni molto basse, da fame. Poi andiamo alla tranche successiva, che dovrebbe, sì, sono i messaggi, tranche successiva che dovrebbe arrivare, adesso lo leggo subito, che sarà quella dei giovani, che adesso pseudo giovani, che andranno in pensione con cifre ancora più basse. Mancando un sistema sociosanitario, immaginiamo cosa può succedere. La cosa che fa più paura è il silenzio della gente comune. Ci tolgono i diritti uno a uno e l'unica cosa che sappiamo fare è andare al bar a sparlare e poi basta. E questa è la quiescenza, è un altro grosso problema. Quindi sembra che tutto venga fatto senza guardare oltre, perché se tu aumenti un servizio sociosanitario e anche diminuisci le pensioni, ci può stare un equilibrio, ma se tu diminuisci tutto e anche le pensioni, come fa uno a pensare, rispondendo al nostro telespettatore, a un'assicurazione privata se non riesci neanche a arrivare alla fine del mese? Cioè vuoi ridurre un popolo ai termini non so, dell'India, cioè non so, prego a lei la risposta, rispondendo anche poi ai messaggi che sono arrivati. Ma rispondendo subito al messaggio, io lo condivido, c'è la necessità di ricostruire in questo Paese, non solamente in questo Paese, quello che io definisco la partecipazione da parte dei cittadini rispetto ad alcune questioni. Si è lasciato troppo alla politica la gestione di queste cose e la gente non ha trovato più riferimenti nel territorio per poter dire qualche cosa. Da soli purtroppo non si porta a casa nessuno. Le organizzazioni sindacali per questo anche esistono e noi diciamo che su questo fronte della sanità a livello regionale, come ha detto Rita Turati, ma anche a livello nazionale bisogna fare un blocco comune, perché è vero che quello che sta succedendo è che piano piano si riducono gli spazi del Servizio Sanitario Nazionale. Tutti quanti dicono che è il migliore al mondo, se non il secondo. Purtroppo però per fare questo, per garantire questo servizio, sono necessarie delle risorse, non poche. L'anno scorso era stato stabilito che in 3 anni il Fondo Sanitario Nazionale doveva arrivare intorno ai 116 miliardi di euro, quest'anno dovevano essere 115, la legge di stabilità che si sta discutendo adesso li porta a 111, sono 4 miliardi in meno. Si taglia su questo aspetto e dai calcoli fatti anche recentemente non si è tagliato assolutamente sul discorso delle spese pubbliche. Spending review non è stata fatta, le partecipate non toccate in tonse, questi abbiamo visto. L'operazione che si fa con questa legge di stabilità è anche spending review, di tagli alla spesa, e non pochi, se non mi sbaglio sono intorno ai 3 miliardi di euro. Quindi, alla spesa o agli sprechi? Gli sprechi bisogna, allora, gli sprechi per riuscire a eliminarli non bisogna fare i tagli lineari. Su questo penso che siamo che sulla sanità non si sarebbero dovuti fare, invece abbiamo visto che sono stati linearissimi. Purtroppo perfetti. È così, però sto dicendo che ci sono, allora, sulla sanità ci sono piani di rientro delle regioni. Ci sono delle regioni che pagano più tasse, fanno pagare più ticket ai propri cittadini perché hanno piani di rientro. Il Veneto non è ancora in questa condizione, per fortuna, però stiamo arrivando anche là. Il problema vero è che, ripeto, i tagli sono troppo lineari. Anche nella sanità non si va a concentrarsi sugli sprechi. A proposito di regione, forse anche nella regione Veneto, qualche cosa sugli sprechi si potrebbe fare. No, infatti adesso parleremo anche delle USL, dei tagli delle USL, che c'è stato anche là un po' di dibattito. Una telefonata, pronto? Buongiorno Luigi da Padova, buongiorno agli ospiti. Scusi, ripeta perché non abbiamo sentito bene, da dove chiama? Da Padova, sì. Luigi da Padova. Prego, dica. Allora, io sono andato a guardarmi i siti esistenti del Ministero della Sanità. Sì. Le spese sanitarie regione per regione.
e me le sono tirate fuori come spesa pro capite. È possibile che in un paese come il nostro ci siano regioni virtuose che fanno spendere 1.700 euro pro capite al cittadino come la Lombardia, ci siano regioni come la Valle d'Aosta che ne spende quasi 9.000 pro capite? È qualcosa di perverso. Allora, quando si danno i numeri globali, bisognerebbe invece tirarli fuori regione per regione, e allora si vede dove c'è gente che sguazza, dove c'è gente che ne fa di tutti i colori, perché poi queste regioni che ci sguazzano dentro questi conteggi hanno una sanità turistica, chiamiamola così, no? Altissima. Fuori di testa, e quindi costa il doppio quella sanità, perché se vengono qui a curarsi, no? E hanno le strutture lì per fare le stesse cure ma non riescono a curare la loro gente, vuol dire che quella sanità costa 2 volte. Quindi i tagli lineari vengono perché c'è gente che è zuzzurellona, fanno i fenomeni da baraccone, è questo che deve finire, altrimenti poi va a finire che chi ama la fierare, come ce l'ha mia moglie, deve pagarsi tutto e di più, e quel poco che gli danno la chiamano cura compassionevole, pensi un po'. In Europa, per la cura di mia moglie, c'è il farmaco, e però gli fanno fare i chemioterapici, mentre c'è un farmaco ad hoc per quella malattia che gli viene negato perché la DEA non riconosce la malattia rara. Quindi siamo veramente un paese da baraccone. Certo. Buona giornata. Grazie, grazie del suo intervento. Sì, no, cioè, ha ragione su molte cose, in effetti, perché che si debba lavorare diversamente di più, si debba governare la sanità a livello nazionale è un tema. Cioè, il fatto che ci siano dei tagli così importanti e che siano per l'appunto lineari, non è che si dice sono 4 miliardi e allora vado a tagliare per l'appunto in Val d'Aosta perché hanno una quota pro capite di spesa molto più alta che altri, no? Cioè no, si dice si devono spendere 111 milioni di euro, punto. Poi arrangiatevi voi con 21 sistemi diversi, non c'è governo. Si doveva arrivare a finanziare i LEA, i famosi livelli essenziali di assistenza, che dovevano dare una garanzia minima per tutti. Che cosa mi devi garantire su un territorio, dal pronto soccorso alla cardiochirurgia, no? E devono essere funzionanti con dei vincoli di qualità, dei criteri per essere uguali per tutti. Non è così. Cioè, allora, il problema purtroppo di questo Paese, noi stiamo affrontando la sanità, ma è uguale per tutti i settori, purtroppo del pubblico in particolare, no? Cioè, e io non credo che sia un problema. Ho visto un messaggio che è arrivato mentre c'era la telefonata che diceva dobbiamo staccarci da Roma alla Drona perché da questa cancrena romana. Il tema non è questo, perché non è che non ci siano, come diceva giustamente Gino prima, degli sprechi anche in Veneto o degli sprechi in Lombardia o in altro, o abbiamo visto cosa è successo appunto a proposito della Lombardia o dell'Emilia Romagna, perché ci sono sprechi, c'è la corruzione che ci ammazza, si dice che... Però sono minori, perché bene o male qui se noi diciamo a un ma ci sono. Se preferisce essere curato in Veneto oppure in Puglia, la risposta è automatica, quindi vuol dire che c'è una differenza, che pur nel problema di qualche spreco ci vuole un processo di responsabilizzazione collettiva. Questo è il problema, cioè uno Stato che dice facciamo degli accordi, bene, questi accordi prevedono che quei servizi lì devono essere garantiti con quei criteri di qualità dappertutto, benissimo, ti do da qui a 3 anni e tu ti metti in regola. Questi sono i soldi che ti do a disposizione e che tu devi spendere finalizzati a quella roba lì e io ti vengo a controllare, ma questo non funziona, abbiamo visto, cioè non c'è. Allora ci vuole appunto un sistema di controllo, di una responsabilità più diffusa, mi verrebbe da dire. Responsabilità, no? Forse perché tanto controllo a questo punto. No, ma responsabilità anche dei singoli cittadini, no? Capito? Di ognuno di noi che insomma, ribellandosi a queste cose che non funzionano, intanto bisogna conoscere, quindi ci vuole un processo di informazione micidiale, perché tra l'altro è una materia molto complicata, no? Ma poi nel momento in cui capisci che ti viene fatto tolto un diritto, un torto, eccetera,
ti devi anche organizzare e provare a ribellare. Se invece appunto ci limitiamo semplicemente a lamentarci e basta, cioè questo è un problema. E devo dire che adesso... Cioè, questo forse è uno dei problemi più grossi che abbiamo anche noi come organizzazioni sindacali, tant'è che ci stiamo interrogando su come incominciare a dare un'informazione puntuale su quello che sta succedendo anche nella nostra regione, pur sapendo che siamo ancora per fortuna una delle regioni più virtuose d'Italia, per carità, su questo non mettiamo in discussione. Do anche la parola a Gino Ferrarese un attimo solo, andiamo in pubblicità pochi secondi, poi siamo sempre con voi, vi rispondiamo e continuiamo con gli argomenti.